Sapete che è il vertice di due triangoli, della magia bianca e della magia nera, e che a Torino sono passati Cagliostro, Nostradamus, e ha vissuto quello che è considerato il fenomeno. È un cappello di... Dalla Spagna il Tim Burton dei nostri tempi, Mad e Car. Il campione mondiale di magia. Scaricata perché faremo un viaggio nel mondo dei colori. Bene, chi non avesse scaricato l'app può accendere la luce dietro del cellulare e comunque creare un cielo di stelle qua in piazza Castello a Torino. E abbiamo tre colori che sono quelli che raccontano la città del cinema del 2020 Torino, il blu. Far festa e saltare per accogliere quest'anno che sta arrivando con tanta gioia, con tanta felicità nel cuore. Mancano ormai 2 minuti, tenete i cellulari, ballate con noi. Ballate con la musica che raggiunge tutta la vostra anima, mancano 2 minuti a mezzanotte e in questi 2 minuti iniziate a raccogliere tutti i desideri che avete per quest'anno. Pensate a tutte le persone che vi sono state vicino, pensate ai vostri affetti, alla famiglia, pensate a tutte le persone che vorreste portare con voi in questo 2020 che sta arrivando e teneteli vicino, perché sono l'energia con la quale possiamo pensare tutti i momenti che ci capiteranno. E adesso, quando scatterà la mezzanotte, 5, 4, 3, 2, 1, buon anno Torino! Thank you.